Grande l'ho vissuto la prima volta che mi hanno portato al mare Mi portavano alle sette del mattino in spiaggia Alle nove volevo fare il bagno Ma non posso fare il bagno? No! Tre ore quando hai mangiato il bombolone Io ho mangiato il bombolone di merda Io sotto l'ombrerone da solo Tutti i miei amici in acqua Non posso venire, non vuoi mia madre Non mi disse che ho mangiato il bombolone di merda E' una domanda che ho mangiato il bombolone di merda Qua è il bombolone, si, si, non fa il culo E' caldo Non vuole, devo aspettare Poi alle quattro mio padre mi rompe i coglioni che vuol fare la pizza Mi gira con il culo per tutta la spiaggia Mi interessa tutta la stambia del linguine si formano le scintille come robocop Facciamo una cicada, non fa il culo, il culo è mio tanto Eh ma a 18 anni mi drogo, mi faccio vedere io tutti e due Non so te Forse domani, se cago il bombolone, non lo so È sicuro Per quanto Le Citizens Per quattro mio fatto Per quanto Per poi organo